Bonanno Non si vede niente Stefano Magliuolo Non ci sono? Si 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 sono Alicia Paragamba Michele Parile Enrico Migiotti Buongiorno Enrico Grazie Siamo solo noi Si scorda qualcuno Come basco Siamo solo noi Se il maestro ha una canzone da mandare Anche se è una delle prime Che può ripartire facciamo qualche Eh perfetta Perfetta Questa ce l'ha portata Per tutta la vita Tutta la vita Tatuata Allora si vogliono le mani